Da donna a donna, in una data simbolo, l'8 marzo, una missiva vergata da Susanna Camusso per Sua Eccellenza il prefetto di Treviso Laura Lega, su un tema, quello del lavoro appaltato e dei voucher, particolarmente legato al mondo femminile. La questione femminile è una questione che è un indicatore importante di come sta un paese e soprattutto di come sta un paese sotto il profilo del lavoro. Nel momento in cui sappiamo che chi lavora tramite voucher e appalti per la maggior parte dei casi è una donna, penso che una battaglia di questo tipo oggi, nella giornata di oggi, assuma anche un doppio significato. Subito da definire la data in cui tenere il referendum promosso dalla CGIL, cui va abbinato, per semplicità e per risparmio, il voto amministrativo. Sono queste le richieste contenute nella lettera scritta ai prefetti di tutto il paese dal segretario generale della CGIL nazionale in qualità di presidente del comitato per il sì ai referendum popolari per il lavoro. Nel 2016 il numero dei voucher venduti a Treviso è stato di oltre 3 milioni e nel mese di gennaio 2017 in Veneto se ne sono venduti 1.200.000, a Treviso 21.400, con un aumento del 2,02% rispetto a gennaio scorso. Sono invece 35.500 i lavoratori trevigiani che sono occupati ora negli appalti e il dato è certamente parziale. Manca tutto quello che sono i cosiddetti servizi alle imprese, quindi anche il servizio di pulizia, manca tutta la ristorazione, manca la vigilanza e manca ad esempio l'ambito molto esteso sugli appalti in edilizia. Vi lavora dunque più del 20% sul totale della forza lavoro.